Salve a tutti comandanti e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Kewib e oggi andremo a vedere la Bond Story di Neon. Iniziamo. Ci svegliamo all'improvviso per via di rumori metallici. Ci alziamo e vediamo Neon che stava lavorando a detta sua su un proiettile supremo che rappresenta la vera potenza di fuoco. Se un nemico dovesse vederlo esclamerebbe: "Ah, è arrivata la regina della potenza di fuoco!" Tuttavia c'era un problema: non aveva l'arma adatta con cui spararlo. Ed inizia così la caccia all'arma perfetta che possa sparare il proiettile perfetto. Dopo 2 giorni riesce a trovarla sul sito chiamato Gun Lovers. Passiamo da Caffè Sweetie per la commissione, dicendoci però di non avere informazioni su questo articolo, consigliandoci dunque di passare da Exia che avrebbe tracciato l'indirizzo IP e raccolto informazioni. Andiamo da Exia e in poco tempo ci consegna l'indirizzo che ci avrebbe portato da Drake. Dice di averla, ma se la sarebbe dovuta guadagnare in duello. Porta così 2 blocchi di cemento. Il primo a distruggerlo con le proprie armi vince. Ha cercato di barare e quindi Neon inizia con 3 secondi di vantaggio, portandola alla vittoria. Drake si rassegna e le consegna la sua arma commentando: "Essendo una nick leggendaria, qualsiasi arma che possiedo diventa leggendaria." Neon butta l'arma a terra, si gira e ci dice di andare via e di non perdere più tempo con una persona così debole e cattiva. Tornati a casa, ci raggiunge Maxwell dicendo di avere informazioni su una vera arma leggendaria in grado di contenere qualsiasi tipo di proiettile e che non avrà mai malfunzionamenti. Può anche volare e ripararsi da sola. Il Senato era preoccupato che finisse nelle mani sbagliate e così fu divisa in 3 parti e sigillata in posti diversi in giro per il mondo. Ci consegna così le coordinate. Anis le chiede perché non c'è mai andata lei e risponde non avere tempo. Era palesemente una scusa per una storia inventata, ma Neon era comunque felice anche se fosse una bufala, semplicemente perché sarebbe stato divertente. Così ci avviamo. Il primo posto era il quartier generale di Elysion. Entriamo e Neon chiede ad Ingrid se sapesse la posizione di un pezzo dell'arma leggendaria. Ci guarda e ci chiede come facessimo a sapere della sua esistenza, rispondendo di aver analizzato dei documenti antichi. Ci scorta così nel suo ufficio dove le consegnerà una impugnatura. Guardiamo Ingrid chiedendole perché lo stesse facendo e riceviamo come risposta: perché è divertente. La storia dell'arma leggendaria viene raccontata da tanti anni, ma non le interessava più perché non aveva più tempo. Stimola l'immaginazione, ma in una vita così indaffarata non si ha più il tempo di perseguire una storia che potrebbe risultare falsa. Un tempo anche lei ne era alla ricerca, ma non ne aveva più il tempo e così ha lasciato perdere, consegnandola così a Neon, che sembra avere il potenziale per trovarla. Ci rechiamo così alla seconda posizione, in superficie. Ci troviamo in una discarica. Avremmo dovuto cercarlo qui in mezzo, ma prima di iniziare notiamo i membri di Caffè Sweetie. Ci avviciniamo e ci consegnano il pezzo dell'arma che hanno trovato qui, chiedendoci in cambio 5 milioni di crediti. Non possedendo quella cifra, Milk e Neon si accordano per un incontro di box. Armi vietate, solo corpo a corpo. Il primo a cedere perde. Il match inizia e mentre Milk pensa alla tattica da usare, Neon le corre addosso colpendola con il manico dell'arma facendola cadere a terra. Milk, dolorante, ripete che le armi non valgono, ricevendo però come risposta che l'arma è un'estensione del suo corpo. E poi sviene, vincendo così il secondo pezzo. Vediamo le coordinate del terzo e ultimo pezzo e ci portano a casa, nella nostra camera. Ma perché dovrebbe trovarsi proprio qui? Magari ne era in possesso chi ci viveva prima di noi, e così iniziamo a cercare. Dopo un'ora, Neon trova una rivista dal titolo "L'arma di un uomo". Pensa di trovare un indizio lì dentro, cerchiamo di fermarla, ma inizia a leggere. Ogni comandante possiede un'arma propria. Pensa di aver risolto il mistero chiedendoci se abbiamo un'arma personale. Agitati, rispondiamo di averla. Ci chiede se ha un nome. Rispondiamo: il mio bambino.
Poi ci chiede del calibro. Rispondiamo di non averlo mai misurato e propone di misurarcelo lei. Rispondiamo non essere una buona idea. Poi ci chiede quanti colpi può sparare e rispondiamo che ha bisogno di una ricarica dopo ogni colpo. Tuttavia si ferma a pensare. Se l'arma è divisa in 3 pezzi, perché noi ne possediamo una intera? E arriva alla conclusione che la nostra arma sia montata con il pezzo leggendario e propone di smantellarla. Neanche per sogno. Le spieghiamo il vero significato di quelle parole riguardanti la rivista. Arrossisce e continuiamo a cercare in silenzio per l'imbarazzo. Dopo 10 minuti troviamo il pezzo in una scatola, non esultando particolarmente per il recente trascorso. Con tutti i pezzi in nostro possesso, notiamo essere un'arma abbastanza piccola. Il proiettile creato da Neon è decisamente troppo più grande. In più, cercando di montarla, i pezzi e le viti non combaciano. Avevamo bisogno di aiuto. Arrivati da Ingrid, ci spiega che i pezzi in realtà combaciano, sono semplicemente arrugginiti. E così, dopo una lavata, l'arma è completa. Basta solo vederla per capire quanto sia antica. E così, Neon decide di regalarla ad Ingrid, che la appenderà al muro come fosse una reliquia. Tornati a casa, ammette essere un po' delusa di non aver trovato l'arma adatta per il suo proiettile, ma quella era sicuramente un'arma leggendaria, quindi in parte era comunque contenta. Tuttavia, non era l'arma leggendaria che cercava lei, riprendendo dunque la ricerca di nuovi indizi che la porteranno finalmente alla scoperta dell'arma definitiva. Termina così la Bond Story di Neon, con una caccia al tesoro di un'arma talmente antica da essere probabilmente tra i primi prototipi mai creati. Per oggi è tutto. Vi ringrazio per avermi seguito fin qui. Come al solito vi invito a mettere mi piace, commentare e condividere e noi ci rivediamo al prossimo video. A presto!